A morga che stai leggendo Ma lo sa che c'è lo spettacolo, no? Bella presenza, bella faccia, bella E poi questa sera c'è anche il pieno C'erano 500 persone Allora, senti, dai, fai qualcosa, leggi qualcosa Non lo so, poi facci qualcosa Qualcosa ci inventiamo, voglio dire Dai, vai Il sogno s'adegua nel sogno A macchia d'olio sul terra Il sogno s'adagia nel sogno Due voci d'olio sul torno E' meglio che ti svegli, che ti alzi ed esci Perché chi dorme non piglia i vesci Buonasera Imitazioni Imitazioni La gallina Imitazioni Questo è molto difficile Il gallo Il gallo Imitazioni Rimaniamo sullo rito logico il gabbiano il gabbiano oh, buonissimo Maurizio Belan il gabbiano il gabbiano il gabbiano il gabbiano il gabbiano ho suonato il gabbiano si, sono certe sono così senti lei ci dice che non è così che non è così domani torniamo qua e facciamo il gabbiano non ti preoccupare si, si, ma ti preoccupare non me lo ritorno sono maestrale comunque bravo ma è bravo la gente stasera non ci siamo arrivati in genere facciamo un spettacolo per due persone quindi adesso usciti tutti poi in realtà due volte facciamo 15 spettacoli grazie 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 grazie